I livelli tedeschi dove non si capisce niente SPENETRA! Dai SPENETRA! Sword Throw Surry dovevano chiamarlo Dovrei aver vinto strozzi! Oddio! Oddio! 40.000 mi piace facciamo lo speciale di Natale Oddio! Questo è il livello più vecchio di Happy Wheels Della storia di Happy Wheels Dammi un bacettino! Buongiorno ragazzi! Queste app mi è bentornati in questo nuovo episodio della serie di Happy Wheels Nell'episodio precedente con le budelle intestinali che schizzavano qua e là Perché facevano ben G-Jump Abbiamo raggiunto 200.000 visualizzazioni E 30.000 mi piace Penso che non vorreste essere da meno no? Quindi mi raccomando pollicione in su Condividete e let's go! Iniziamo con uno spot the difference Dobbiamo trovare le differenze fra i due Allora qui c'è una nuvola che qua non c'è Poi abbiamo una pallina blu qua che qua non c'è Qui c'è quello in carrozza e qui ci sono Papà Vegas e Surry La bottiglia qui è di ketchup mentre qui è normale E poi non c'è più niente! Non c'è più niente da trovare! Ora che cosa devo fare? Trovata! Mancavo una candelina! Woohoo! Dior Smoothie versione 1.0 Che cos'è? It's a click level Va bene Allora livello 0 1 Oben Mash What? Apple Hot Fertin Che cazzo devo fa? I livelli tedeschi dove non si capisce niente Welcome to create a face Eyes Scegliere gli occhi? Vai Questi qua voglio Capito ma che devo? Ah no! No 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 Vabbè Scegliere la bocca Vai Questa qui Questa qui Questa qui No no! Levo l'altra! Ma che palle! Anche un cappello? Beh questo qui ovviamente Simile al mio colore Butta di sotto Waiting room Dobbiamo aspettare Così poi ci sta preparando la sua faccia Me lo penso Tadà! Che figo! Con le sfere del drago Soccer ball fall by Domset Man Manco iniziato Sono già morto 15 palle Che dobbiamo fare? Scendere? Ah! Guarda loro rimangono fermi Non riusciamo a trapassarle Che figata! È bellissimo! Vabbè col Pogo Man è facile Perché c'hai tipo A punture di Zanzana Sei una Vespa Dai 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 Tatti un fuori Spingi Spingi giù Penetra! Dai! Penetra! No! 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 Ma Chuck Norris cosa? Non mi fa una pipa Chuck Norris Vai! Sta diventando abbastanza difficile Il parto 2.0 Me la ricordo Cosa si provasse 21 anni fa Quel giorno Muoviti! Vedo la patina ragazzi Puoi farcela Dai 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 Sì! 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 Vai così! Sword throw team Che devo prendere? Aspetta aspetta No! Mi sta rovando Sword throw Surry dovevano chiamarlo Prendilo No! L'ho preso No! Che culo! Adesso Che succede? Stanno impiccando Surry Oh mio Dio Non avrai mio fratello vivo Vieni qua Sacco di fuggi Ecco L'ho preso in faccia infatti Non riesco a prenderlo Vi giuro È impossibile È impossibile Ma che cos'è? Abbastanza inquietante Allora Ti prego Lo prendi? Lo prendi? Mamma mia il cecchino Grazie papà! Speed run 2 Welcome to speed run Come caspita faccia Abbiamo fatto l'uno l'altra volta Oddio Oddio No cavolo La parte più difficile Penso di saltare Queste scalette all'inizio Poi Quello dovrebbe essere Abbastanza semplice Le mine Non avevo visto Le mine Me ne ero scordato Le mine Le mine E faffan cuore Salpi la scala così A due passi Poi Perché si incastra la testa? Non sei uno con la testa Sulle spalle eh Mi pensavo di sì Mi pensavo di sì No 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 Devo dare un colpettino Sì Non fargli fare il saltone lungo Ma un colpettino Piano piano Così Bravissimo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Sì Ball throw Quattro palle Vai La prima È andata Ci siamo morti Perfetto Ma la precisione svizzera Win Come cazzo faccio ad arrivare laggiù? È chiuso E invece no Vince così Ci voglio riprovare perché C'è anche un col win Non so cosa vuol dire Dieci palle E la madonna Aspetta eh Che se ne metto una qua sotto Mi regala quattro palle Eh non ho mancato E' quello il problema Regalami quattro palle Grazie Che cosa bella Quella nera è più bella È baffan cuore Dieci palle Sì Così Non stare attento Che cade in quello No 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 Sono troppe Sono troppe Oggi le palle Mi ammazzano Volevo provare a metterlo in Uncle win Vai uncle win Ce la vuoi fare? Sì No 5 palle Uncle win Uncle win Vai così Vai così Help Cos'è help? Da mi sei bloccato sulla schiena Sta palla Che aiuto è? Scana Dovrei aver vinto Strozi Stepney impossible Ragazzi siamo di nuovo in home page Non ci credo Stepney impossible numero 2 Oddio Oddio No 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 Aiuto Vai Vai sei ancora vivo Perfetto Impossible sta ceppa Bello Meno di 10 secoli Sarà divertente Dicevano Ci ho fatto alla prima Spike Flings Oh che è strano È partito Surry Si è schiantato Che devo fare? Mi sa che mi devo sganciare Aspetta Vai Eh no Non bene Accentrifugare la morte Vai Ci riproviamo Oddio Oddio La testa non serve Abbiamo vinto Bellissimo però Lo voglio rifare Ciao Surry Oh Che è sto bug Regà Stai esplodendo il gioco Ma che cazzo è Total noob ci sarai Il lancio Della vita Della morte Perdi sempre la testa Mi sa che è così Devi perdere la testa Ries Wals Easy Medium Hard Ah vabbè È semplice questo Dovevo spaccare solo Sti cosini Ma vanno giù in un secondo Nooo Guarda Si è bloccato Mi può parlare Se riesco a muoverli Subito Poi si bloccano dopo Ecco vedi È morto Surry Se non faccio in tempo Succede il peggio Vai spaccalo Quando gli dai una forma Allora mantengono quella forma Ho capito Ho capito Che figata Veramente ganzo questo Aspetta Allora Levalo di mezzo Questo è 0.6 secondi Bisogna dargli un colpo Col top della canna Della bici Vai che ci passi Oh mio dio Su una ruota Guarda Surry Su una ruota E però non va Vai avanti Cazzo Vai avanti Bravo Così Bravo Gennarino Bravo Nooo Cavolo Non possiamo fermarci a medium Cioè andiamo molto Molto di più Noi Dai ciao Surry Chi rimane indietro Indietro rimane Questa è la regola dei pirati Un secondo vai Bello così Quelli che rimangono bloccati In questo modo Sono anche semplici da superare Perché fai in questo modo E poi ci rimani bloccato lo stesso Perché sei un coglione Nooo Così 0.4 secondi Oddio 0.1 secondi No Stai scherzando Eccola là Ma chi se ne frega delle braccia Vai a spaccar tutto Vai Ce la sto facendo Zitti Zitti Tanto ho la testa pieghevole Non mi fermerà No Sono bloccato Secondo me possiamo farcela Aspetta eh È solo questione di destrezza Affanculo Affanculo la bicicletta Non mi serve a nulla Piano piano Noi ce la faremo Sono veramente curioso Di vedere come faccio A passare questo mudo Bazzarollando Sulla mia schiena Potrei farcela Piano piano Oddio Oddio raga No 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 Apriole ti vai Vai così Woohoo Perché si è bloccato subito Questo non ha senso Sta cosa Perché poi quando rimango bloccato I livelli Mi c'erano le scatole Vai bravissimo Mamma mia Cosa ti ho insegnato Abbiamo fatto un numero Da paura lì Eccoci Perché Vegas Ti pisce in testa del sangue Rope swing Christmas È vero Arrivano i livelli di Natale Raga Dobbiamo fare uno speciale di Natale 40.000 mi piace Facciamo lo speciale di Natale Oddio Santa Claus Gli Elfi Sta attento qua Sta attento Aggrappati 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 Uh Piano Piano Ci sei Chi va le palle dell'albero Buttati dentro Mamma mia Chi mi ferma Chi mi ferma Dentro all'imbuto No E a questo non ci voleva Mi spara Wow No piano Questa è un rope Agganciati Sì Chi è il nuovo papo Natale Io sono il nuovo papo Natale Posso fare in limbo Addirittura con l'albero Lo sono per forza Questa c'ha 88.000 giocate Dobbiamo farla per forza Brass Beast Machine Cannon Oh mio Dio È bellissimo Bastardi morite tutti È giunta l'ora della vostra fine Wow È bellissimo La voglio rifarlo Ti prego L'ora di cane Basta rompere i coglioni Con sti regali A papo Natale Vi spacco il culo Mini Wheels Race Oddio È bellissimo Chi sono io? Sono lui Dai Ancuno Jogger Levati Papà Vegas E su Levatevi Quello canozino E vince Stabli No voglio solo rivedere L'omino È veramente fighissimo Guardate che canzata No Stronzi Mi hanno sabotato la gara Mini Games Fix Wait here a few seconds Oh Di nuovo Ancora quello delle palle Oh regà Stasettimana vanno di moda sti giochi Ah no Guarda Questo è un mix Qui ci sono le pallette Queste qua che mi bloccano Stronzi Mi ho bloccato Vaffanculo Extreme Jetpack Tip Follow the height of the world Papà Vegas Stai attento Papà Vegas Stai attento JB Oddio 11D Era One Direction Very good Sei morto Ho capito come fare Vai tranquillo Vai tranquillo Ti salvo io Papà Vegas Oddio No Ti hai rischiato la mattina La gamba ce l'ha fatta però Possiamo fare molto meglio di così Vai step D'arte da fare Spingi in avanti Sì così Sì così Sì così Dai che ci sei Woo Senza farsi nemmeno male Più o meno Harpoon Dodge Mi mancavano sti qua Dove mi sparano Guarda Sono proprio contento Me li abbiano restituiti Che ora non capisco manco Da dove arrivano Infatti l'ho preso nella capoccia Mi avrete mai Invece mi avete preso Questa è la tecnica del samurai Non mi prenderai mai The Dodger mi chiamava L'attenzione Schiva tutto No non mi aveva preso Dai Dai Ma questo l'abbiamo fatto prima Ah Aiuto Non lo arrivo Ce la faccio di nuovo Sguscia Lo so che ce la fai Lo so che ce la fai Buttati di sotto Come un cazzo di calamaro Ti prego Sei No No Mi sono bloccato Non ci credo Eccoci E' tipo qualcosa Ti riappugni Tutto il giorno Facciamo il livello più vecchio Della storia Delle storie Happy Green Hills Sono le verdi felici colline Più o meno felici Insomma Per Surry non tanto Oh che bello Ci sono le colline verdi E felici Cos'è il livello più vecchio Di Happy Wheels Della storia di Happy Wheels Immagino sia stato il creatore A farlo Jim Bonacci Caspita devo fare Ma che cos'è Un murino a vento Dai ci manca solo Che ora appaia Antonio Banderas E via Fatti elevare al quadrato Vai vai su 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 Bravissimo Attento perché Se no mi schiacciano qua Se non sto attento Vai avanti Cosa è successo Alla mia ruota Ma che cos'è Ma non ce la farà Ma che cazzo stai dicendo No no Ti prego Non morire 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 E invece sei morto Non posso di certo farmi battere Dal livello più vecchio della storia Il trucco è non farsi rompere la bicicletta In quel punto lì Dai vai tranquillo Così bravissimo Aspetta eh Qui ora lo freghiamo Prendiamo una bella rincorsa Vai da così Dai pompa Pompa con quelle gambe Oh Vai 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 Ci faccia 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 Ci ho fatto Non ci posso eredere È fatta apposta Stronzi di merda A questo livello È fatta apposta Per uccidere persone A volte finisce in tragedia Più che normale Ragazzi anche questo episodio Di Steppy Wheels È terminato Io spero che vi sia piaciuto Di queste stanno spolliciate Mi raccomando Continuate a fare Di livelli Perché lì giocherò Insieme a voi Se il video vi è piaciuto Pollicione su Condito Se vi è piaciuto Se vi è piaciuto Schiacciare Se vi è piaciuto Scrivete il prossimo video Qua da Steppy Tutto Dammi un bacettino